Poche idee ma chiare. Gli elementi da considerare sullo scacchiere internazionale sono i medesimi e non sono certo cambiati da dopo il Covid-19, ovvero banche centrali molto attive in tutto il mondo, una politica fiscale estremamente espansiva in US già dal 2017, politiche monetarie e fiscali neutrali a seconda del paese che stiamo considerando in Europa e una Cina dove, grazie al suo dirigismo estremamente accentrato, riesce a reagire sempre più rapidamente. Una Cina sempre più convinta di quanto vale, di quanto conta sullo scacchiere internazionale. Quindi banche centrali che hanno inondato il mondo di liquidità e per rinforzare ancora di più i loro interventi hanno evidenziato senza mezzi termini che i tassi resteranno bassi non per mesi ma per anni. Questo consente agli investitori di incrementare il rischio assunto in portafoglio proprio perché la variabile tassi e liquidità non rappresenta più un'incognita per lungo tempo. Politiche monetarie estremamente accomodanti, dicevamo, però il loro impatto non è il medesimo sui diversi paesi, ma dipende dal livello dei tassi reali del singolo paese. Tasso reale è definito come tasso nominale meno inflazione. Se andiamo a vedere, US e Germania presentano tassi reali molto simili, con la differenza che in US troviamo sia un'inflazione sia un livello di tassi nominali più elevato rispetto alla Germania, ma il delta resta alquanto simile. In Francia troviamo tassi reali più elevati perché, pur avendo un'inflazione simile a quella tedesca, la Francia parte da un livello di tassi nominali un po' più elevato e in ultima posizione, direi la peggiore, si trova l'Italia. L'Italia, pur avendo un'inflazione vicina alla media europea, parte da un livello di tassi nominali decisamente più elevato e quindi tassi reali più elevati. È chiaro quindi l'impatto dei tassi reali e nominali sull'economia. E oltre a questo, se noi dovessimo fare un rank dei paesi in base ai tassi reali, direi in prima posizione a pari merito US e Germania, a seguire la Francia e in ultima posizione l'Italia. E non è certo un caso che la performance azionaria year to date dei paesi che si stiamo considerando riflette proprio come uno specchio il rank dei tassi reali. Infatti, se andiamo a vedere la performance degli indici azionari di questi paesi di cui stiamo parlando da inizio anno ad oggi, vediamo al primo posto US, poco dietro la Germania, a seguire la Francia e in ultima l'Italia. Devo dire che questa estrema correlazione tra attività reali, quindi mercati azionari, e variabili monetarie tende a generare nel corso del tempo un circolo vizioso o virtuoso a seconda del paese che stiamo considerando. Direi vizioso per l'Italia, virtuoso per US e Germania. Sì, perché tassi reali così elevati per l'Italia rispetto alla media degli altri paesi europei comporta delle conseguenze, rende più costoso per le imprese indebitarsi, spinge gli investimenti verso altri paesi, rende la produttività via via più bassa rispetto a US e Germania. L'unica vera soluzione è rappresentata dalle riforme che effettivamente la Germania ha implementato a partire dagli anni 2000 e sulle quali l'Italia è rimasta indietro. Effettivamente, se ricordiamo, fino agli anni 2000 le due economie, Italia e Germania, erano piuttosto simili. Poi, a partire dagli anni 2000, l'Italia è rimasta indietro sul tema delle riforme e da lì si è aperta una voragine di competitività. Ora, in un contesto di mercato attuale, dove il livello dei tassi risulta così favorevole per l'economia, difficilmente le borse potranno stornare in modo particolarmente violento e significativo. Ovviamente correzioni ci saranno, così come c'è stata, ma si tratta di correzioni fisiologiche. Molto probabilmente assisteremo a un incremento di volatilità, magari quando sarà pronto il primo vaccino, come ci insegna il mantra Sell on News, o assisteremo a un incremento di volatilità e quindi a una correzione in occasione delle prossime elezioni americane del 3 novembre se dovesse vincere Biden. Ma c'è una grossa differenza tra correzione fisiologica, incremento di volatilità
e storni prolungati, significativi, violenti del mercato. Anche perché se andiamo a vedere anche l'inflazione, una variabile che qualcuno teme perché possa indurre le banche centrali ad alzare i tassi di interesse, non rappresenta più un problema, dal momento che per i prossimi 24-36 mesi ai policy makers interesserà soprattutto stabilizzare l'occupazione e la produzione industriale, non certo l'inflazione. Quindi correzione sui mercati, volatilità ancora sì, ma quella fisiologica. E i mercati hanno bene in mente che una correzione dell'ordine del 5-8% è fisiologica, e proprio da questo punto di vista, se andiamo a notare, è interessante vedere come i mercati azionari, se guardiamo la performance degli ultimi 4 mesi, compresa anche l'ultima correzione che c'è stata, risultano sostanzialmente invariati, mentre dall'altro lato la volatilità implicita nel prezzo delle opzioni put utilizzate per coprire il rischio di portafoglio sia oggi estremamente elevata. Molti comprano protezione, pochi la vendono, con il risultato che questo fa salire il costo della copertura. Ma proprio perché molti si aspettano una correzione violenta, significativa del mercato, questa potrebbe non avverarsi, non verificarsi, e in tal caso chi ha acquistato una protezione e quindi una opzione put per coprire il portafoglio potrebbe essere danneggiato proprio per l'elevato costo della copertura. Per avere un'idea, basti pensare che a metà dell'anno scorso la volatilità implicita sull'indice Standard & Poor's 500 era inferiore al 10%, ebbene oggi è superiore a ben oltre il 25%. Questo significa che chi si aspetta una correzione significativa, magari una correzione di oltre 10 punti percentuali nel giro di un anno sull'indice Standard & Poor's 500, quindi si aspetta di vedere l'indice Standard & Poor's 500 nel giro di un anno sotto i livelli attuali, sotto i 3.000 punti, oggi deve pagare un premio assicurativo, il costo per l'acquisto di un'opzione put, per un importo pari a circa il 7% del nominale, direi una cifra enorme. Quindi chi decide di acquistare una copertura così costosa è perché ha la relativa certezza di vedere lo Standard & Poor's 500 nel giro di un anno, nel prossimo anno, inferiore ai livelli attuali di ben oltre il 17%. Altrimenti, se questo non dovesse verificarsi, ebbene la copertura implementata nel portafoglio risulterebbe dannosa proprio per il suo costo estremamente elevato. Dal punto di vista settoriale direi che un aspetto da sottolineare è stata la correzione a cui abbiamo assistito sul settore tecnologico dopo mesi ovviamente di straordinaria performance. Però se andiamo a vedere la performance relativa del settore tecnologico rispetto al mercato resta ancora positiva, e il trend di medio periodo della tecnologia resta intatto. Concludo con la strategia di investimento che stiamo portando avanti sui nostri fondi. L'esposizione evidenziata il mese scorso rimane sostanzialmente invariata, quindi sulla componente obbligazionaria manteniamo le posizioni sui corporate che avevamo incrementato nel mese di aprile, sulla componente azionaria manteniamo l'esposizione ai settori più grow, quindi tecnologia, biotecnologia medicale, intelligenza artificiale, ma stiamo proseguendo ulteriormente a incrementare la diversificazione geografica puntando soprattutto sul nord Europa, che se per un verso è stato meno colpito dal Covid-19 rispetto al resto dell'Europa, US e Asia, per l'altro verso ci consente di approfondire la diversificazione settoriale dei portafogli andando a raccogliere settori come quello dei casinò, videogiochi online, cibi per animali, dove le società sulle quali stiamo investendo proprio nelle ultimissime trimestrali hanno riportato numeri che riconfermano il loro potenziale di crescita superiore alla media del mercato e quindi il loro profilo rischio-rendimento particolarmente attraente. Io vi ringrazio molto per l'ascolto e vi aspetto al nostro prossimo appuntamento di strategia.